Ok, Pete! Pronto per divertirti in spiaggia? Certo! Cerchiamo dei tesori da spiaggia! Tesori da spiaggia? Sì! Come... Belle conchiglie colorate... O sassi levigati! Wow! Si possono trovare tutte queste cose in spiaggia? Solo se cerchi bene! Sì! Cercare i tesori in spiaggia è una delle cose che preferisco fare! Allora, che cosa stiamo aspettando? Andiamo a cercare dei tesori da spiaggia! Bene! Sta arrivando un'onda! Iniziamo a cercare dei tesori! Guardate! C'è una conchiglia colorata! Ehi! Dove è andata la mia conchiglia? Devi prenderla prima che l'onda se la riporti in mare! E se invece non la prendo in tempo? È questa la parte bella della ricerca! A volte ci riesci, altre volte no! Bisogna solo aspettare e vedere cosa ti porta la prossima onda! Attenti! Arriva un'altra onda! Guardiamo! Presto! Prendila! Ce l'ho fatta! Wow! Guardate un po' questa roccia! È come un piccolo arcobaleno! L'arcobaleno è il mio colore preferito! Wow! I tuoi capelli sono come la mia roccia arcobaleno! Ma questo è gattastico! Grazie! Che cos'altro cerchiamo? Questa è una conchiglia a strisce bianche e blu! Sembra un occhio di uno squalo! Vediamo se ne troviamo una! Oh! È molto divertente! Riuscite a vedere una conchiglia a strisce bianche e blu? Sì! Anche io la vedo! Presto! Prendila! Oh! Ce l'ho fatta! Una conchiglia a occhio di squalo! Volete vedere il mio tesoro da spiaggia preferito? Certo! Questo è un vetro di mare! È il mio tesoro da spiaggia preferito? Sì! La più bella giornata in spiaggia è quando trovi un vetro di mare blu! Sono quasi impossibili da trovare! Vediamo se ci riusciamo! Vedete dei vetri di mare? No! Non abbiamo trovato nessun vetro di mare, per ora! Quindi dobbiamo continuare a cercare! Vediamo cosa ci porta alla prossima onda! Vedete qualche vetro di mare? Io li vedo! Vediamo cosa ho trovato! Ce n'è uno verde, uno bianco e uno marrone e blu! Ho trovato un vetro di mare blu! Hai trovato un vetro di mare blu al tuo primo giorno in spiaggia? Pete, è stata una giornata zampastica per te! Vediamo che cosa ho trovato! Wow! Guardate quante cose belle e particolari ho preso! È come se avessi trovato un tesoro! Ciao Gabby! Ciao Pendy! Baby Scatola! Ehi Baby Scatola! Lui è Pete! Piacere, piacere, piacere! È bello conoscerti, Baby Scatola! Piacere di conoscerti, Pete! Pete viene dal Polo Nord! Oggi è la sua prima volta in spiaggia! E credetemi, non mi sono mai divertito tanto!